Vedi le stelle, amore, ancor più chiare nell'acqua e splendenti di quelle sopra noi e più bianche come ninfee, ombre lucenti di stelle, amore, quante stelle sono nella tua coppa, quante riflesse nella tua anima, solo le mie, amore, le mie soltanto, guarda quando i remi muovo come deformate s'agitano le stelle e vengono disperse, perfino le tue, lo vedi, rovesciano le stelle, le acque, acque povere, inquiete, abbandonate, dici, amore, che non viene scosso il cielo e immobili sono le sue stelle, là, hai visto quella scintilla volare su di noi, le stelle in cielo neanche sono sicure. E di me? Che sarà, amore? Di me? Cosa sarà, amore, se presto la tua stella fosse lanciata sopra un'onda? Sembrerebbero le tenebre un sepolcro? Svaniresti tu, amore? Svaniresti? bella, vai, si lo miro ovo. Svaniresti buono. … Grazie a tutti.